Cari amici, buon pomeriggio, buone feste dalla casa di riposo San Francesco di Novara di Viale Roma, che vi giungono i nostri migliori auguri di buone feste. Ci prepariamo all'anno nuovo e lo facciamo con una bellissima iniziativa, un pomeriggio musicale con degli ospiti d'eccezione. Li vedete al mio fianco. Partiamo, giustamente, bisogna essere cavalieri, dalla nostra Paola Swing, Paola Polastri, meglio conosciuta buongiorno a tutti, artisticamente buongiorno. come Paolo Swing. Buongiorno Paola, sei sempre con noi. Grazie. E noi ti ringraziamo per questo tuo affetto e questo segnale di vicinanza. Roby Valente, un caldo applauso anche per lui, lo conoscete, ha inciso tantissimi dischi in tutti questi anni, è uno dei grandi personaggi della musica leggera italiana. E accanto a me un ospite nuovo qui alla San Francesco, Paolo Ticozzi, che salutiamo. Buongiorno Paolo, anche lui ci saprà far divertire. Però abbiamo anche delle sorprese graditissime. Dovrebbe arrivare qui accanto a me Babbo Natale. Eccolo qui, lo accogliamo con un applauso. Ma che Babbo Natale, una sorpresa! Sì, oggi sono venuta qui insieme ai miei colleghi a festeggiare tutti insieme, per fare un po' di feste, palloncini, e più tardi daremo anche la merenda a tutti gli anziani per rallegrare questo pomeriggio e stare tutti insieme. Aspettando il Natale, aspettando le feste. Bene, allora, insomma, questo Babbo Natale è bellissimo, lo dobbiamo accogliere con un caldissimo applauso, calorosissimo applauso. Noi siamo molto contenti, fossero tutti così i nostri Babbi Natale, noi saremmo felicissimi. Allora, questi bellissimi palloncini, poi la merenda e tanto divertimento. Allora, presentiamo i nostri ospiti. Roby, sei sulla scena da tanti anni, ti conosciamo, insomma, noi siamo ovviamente onorati, felicissimi di averti ospite qui oggi pomeriggio. Grazie Giovanni, quando tu mi chiami, tu lo sai, io arrivo, oltretutto. Che cosa ci canterai? Canterò 3 brani da un CD che ho fatto adesso io non vado più in giro comunque a cantare come prima, voglio soltanto... rimango lì e faccio le mie cose così tranquille, non sono come la Paolo che è esaltata ancora, o il Paolo che loro continuano a fare così. Io sono qui per voi oggi, quindi quello che canto accettate, è tutta una cosa così, molto bella. Non essere modesto, sarai bravissimo e ci saprai far divertire. Paolo, sì. Tra poco parleremo anche di te. Certo. Adesso canterai con i nostri amici le nostre allegrissime canzoni di Natale. Il tuo maestro è stato maestro di tante persone, Roby. Devi sapere che Paola Polastri iniziò a cantare proprio con Roby Valente. Sono passati c'era ancora la televisione in bianco e nero. 2 o 3 anni. Quanti anni sono passati ancora la televisione in bianco e nero? Vogliamo accogliere però con un applauso l'assessore alle politiche sociali della provincia di Novara, Anna Maria Mellone, che è venuta a trovarci prima di iniziare la nostra festa. La presentiamo, lei è sempre vicina ai nostri anziani e noi siamo contenti che la pubblica amministrazione, in questo caso la provincia di Novara, siano vicini ai più deboli, insomma a chi ha bisogno. Sì, più fragili, perché comunque la provincia ha questa mission. Noi come politiche sociali abbiamo un occhio di riguardo in quello che è la famiglia, e della famiglia ritengo che il pilastro fondamentale siano i nonni, siano chiaramente le persone che hanno un'età, sono un po' più grandi dei genitori, un po' più grandi dei loro nipoti, ecco. Quindi io sono qua innanzitutto per ringraziare tutti quanti voi, vi porto il saluto e l'augurio da parte della provincia, da parte del presidente Sozzani, che purtroppo è rammaricato ma oggi proprio non poteva essere qua, quindi un augurio caloroso a tutti voi, un augurio per un inizio anno che sia migliore, che sia quantomeno sereno, un sereno anno e soprattutto un pensiero di condivisione. Questa è una giornata di condivisione, un pensiero di stare insieme, di stare uniti per superare tutte le avversità che si possono parare davanti, e un pensiero ancora di pensare forse meno a noi stessi e più agli altri. E con questo vi lascio, vi auguro buon Natale. E allora è venuto il momento di divertirci. Paola, a te il microfono. No, tutti insieme appassionatamente. Bene, allora dai, cosa cantiamo di bello? Tutti insieme appassionati, anche con la Babba Natala. Babba Natala. Che è così carina, dai. Facciamo qualcosa di molto felice, di molto gioioso, prego. Io direi, Iniziate voi. Prego.
Oh, happy day. Oh, happy day. When Jesus was. When Jesus was. When my Jesus was. And my sins away. Oh, happy day. Happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Happy day. When Jesus was. When Jesus was. When my Jesus was. And my sins away. La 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 la. La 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 la, insieme! He taught me how to walk, fight and pray, fight and pray, fight and pray. Every time we come and leave, rejoice. Oh, let me rejoice. Every day. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. When Jesus rose. When Jesus rose. When Jesus rose. When my Jesus rose. He took my sins away. Oh, happy day. Brava. Giorni felici. Posso dire una cosa, Giovanni? Posso dire? Come era intitolato sto brano qua? Non me lo ricordo. No, meno male che ha detto che ieri l'ho tirata giù dal letto, è piena di raffreddore, influenza. Fate un bel applauso doppio alla Sono venuto a attaccarvi i microbi. Bravissima, bravissima Paola. E adesso so che ci hai riservato delle sorprese, cioè Chissà delle cosa bellissime facciamo. canzoni. E io sono convinta che la cantiamo anche tutti insieme, sai Sì? questa? Vabbè, Ma siamo come pronti. questo sentore. Paese mio che stai sulla collina, disteso come un vecchio addormentato. La noia, l'abbandono e il niente sono la tua malattia. Paese mio ti lascio e vado via. Bruna. Che sarà, che sarà, che sarà?
forse niente, da domani si vedrà che sarà quel che sarà. Amore mio, ti bacio sulla bocca, che fu la fonte del mio primo amore. Ti do l'appuntamento dove, quando, non lo so, ma so soltanto che ritornerò. Che sarà, che sarà, che sarà, che sarà della mia vita, chi lo sa. Come porto la chitarra e se la notte piangerò, una nenia di paese suonerò. Gli amici miei son quasi tutti via e gli altri partiranno dopo me. Peccato, perché stavo bene in loro compagnia, ma tutto passa e tutto se ne va. Che sarà, che sarà, che sarà, che sarà della mia vita, chi lo sa. So far tutto, forse niente, da domani si vedrà. Che sarà, sarà quel che sarà. Che sarà, che sarà, sarà. Che sarà della mia vita, chi lo sa. Come porto la chitarra e se la notte piangerò, una nenia di paese suonerò. Che sarà, che sarà della mia vita, chi lo sa. So far tutto, forse niente, da domani si vedrà e sarà, sarà quel che sarà. E sarà, sarà quel che sarà. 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 Tu non hai sentito, ma mentre tu cantavi c'erano i nostri anziani che ti accompagnavano. Ho sentito i cori, infatti, ma perché ecco. le sanno tutte! Tutte, sono bravissimi. Allora. E allora volete fare un bel applauso a voi stessi, ai nostri ospiti, gli ospiti della casa di riposo, ma anche a chi ci segue da casa, sono davvero in tanti. Pensate a chi ha qualche anno in più e non vive in una casa di riposo, vive a casa, magari da solo, magari con i figli, insomma, anche loro ci guardano e ascoltano con piacere le canzoni della nostra Paola. Le canzoni Ancora? della nostra Paola, ho detto, certo, ancora. Io sì. canto fino a Bis, domani mattina tris. se mi fai così, Noi siamo io- solo contenti. Io sono qui. Ancora una? Come le patatine, ancora una e poi basta? Una tira l'altra. Eh. E intanto facciamo anche un bel primo piano sul nostro Babbo Natale che sta preparando i palloncini per i nostri anziani. C'è gente che ha avuto mille cose, tutto il bene, tutto il male del mondo. Io ho avuto solo te e non ti perderò, no, non ti lascerò per cercare nuove avventure. C'è gente che ama mille cose e si perde per le strade del mondo.
perderò e ti regalerò quel che resta della mia gioventù. E ti regalerò della mia gioventù, che ne più neanche a me. Che amo solo te, io non ti lascerò e ti regalerò quel che resta della mia gioventù. Grazie. Grazie dei cori soprattutto, perché se le state cantando con noi significa che le conoscete e che vi piacciono, e quindi siamo al massimo, eh? Vado al massimo! Ancora una? Facciamo tanti auguri, guarda, ci mettiamo qui a favore della telecamera. Manda bacino. Allora, io volevo fare ancora un pezzo che è un pezzo tradizionale, nato in America, è stato riportato in Italia, e in più io ci avrei aggiunto 2 paroline per farvi i miei personali auguri di buon Natale. Sono dei versi che io ho ricevuto questa mattina da una persona speciale, da un grande amico, e li trovo particolarmente adatti per questa giornata, per cui tanti auguri di buon Natale con tutto il mio cuore a voi. Ai rami del peccio leggo i nomi degli amici, i sorrisi dei nipoti, i silenzi di chi sta soffrendo, le speranze dei nostri miti. Leggo la dignità dei poveri, leggo l'occhio di mio padre ed il cuore di mia madre. Giacciono sotto l'albero in scatole i miei limiti, cortesi regali d'aria, immersi nel loro nulla. Accendo le intense luci e ritorna anche oggi il miracolo a riscaldare questo nostro Natale. Amici miei, venite qui, cantate insieme a noi. Qualcuno c'è che da lassù
dal cielo sentirà. Amici miei, venite qui, cantate insieme a noi. Qualcuno c'è che da lassù non ci lascerà mai soli. Brava Paola! Era una promessa? E intanto il nostro Babbo Natale, ecco qui un tuo ammiratore che ti manda un bacione, e intanto il nostro Babbo Natale sta riempiendo di palloncini tutti i nostri anziani. Che belle sorprese oggi. Accanto a me il mio amico Roby Valente. Stavo dicendo che volevo dedicare, prima di cantare, una piccola cosa, una cosa di due persone che tanti anni che sono assieme. Volevo raccontarvela, ma con un sottofondo perché rende molto più simpatica la cosa. La maestra Paola... Perché? Sì, un po' più tranquillo. Permetti tu, Giovanni, no? Come no? Allora, questi qui sono due persone, marito e moglie, tanti anni che sono sposati. E questo è il giorno di San Valentino. E dicono tutti, per San Valentino bisogna dire ti amo al proprio uomo. E lei la dice, ma mica mi fa di ti amo al mio uomo. Dico, mai di? E dicono, ti bene, ma ti amo proprio, mi sono mia uomo. Come fa a dirlo? Ma no, ma pensi neanche più, dai, via. Però, pensa la dice, ma però poverino, anche lui deve avere il viore, cioè va fuori che il disi, va. Lui la va fuori dalla porta, la due dalla porta e che già tutta la fioca stava nevicando. E sto uomo era lì con tal Badil che faceva via la fioca. Allora lei la va vicino, e fa una carezza, poi la pia un ramet e che scrive su ti amo intera. E lui guarda addosso e poi dice, la pia il ramet anche lui, anche a me. Una bella storia. Una bella storiella, no? Ok, allora cosa faccio? C'è la maestra? No, sei tu il vado io, maestro. sì. Vado con una canzone che fa parte di un CD che ho fatto in questi tempi. È una canzone allegra, si chiama La Gilera del 63. La mia Gilera del 63 con mezzo litro mi portava fin da te, arrampicando sui tornanti andava su e poi volava a capofitto a ruote in giù. Sulla Gilera del 63 canta il motore come batte forte il cuore, qui sulla strada che mi porta fino a te. Io e la Gilera del 63 e dai Fiorella saltiamo in sella, non fa paura la velocità, il vento cambia ma questa volta soffia a favore, noi vogliamo già. Forza Fiorella che oggi è festa, guarda che strada c'è davanti a noi, romba il motore per me e per te, è una Gilera del 63. La mia Gilera sei tu con me, freccia nel vento come nel 63, quando un amore è nato intorno ad un jukebox, aveva un gusto che spiegarti non si può.
basta una strada per andare in tre, io e la mia moto e tu abbracciata a me, viviamo al massimo, problemi non ce n'è, è una Gilera del 63, e dai Fiorella, saltiamo in sella, non fa paura la velocità, il vento cambia, ma questa volta soffia a favore, noi vogliamo già. Forza Fiorella, che oggi è festa, guarda che strada c'è davanti a noi, rompa il motore per me e per te, è una Gilera del 63. Forza Fiorella, che oggi è festa, guarda che strada c'è davanti a noi, rompa il motore per me e per te, è una Gilera del 63, la vita è bella e ancora c'è, è la Gilera del 63. Grazie. Grazie, adesso prima di fare un'altra canzone allegra voglio farvi un brano che sta andando per la maggiore. Donna del mio amico sei, non dobbiamo scordarlo, non mi guardare come fai, non mi pensare come sei, tu non devi farlo, per lui sei tutto quel che hai. Per me solo una storia, per te una voglia in più che hai, un'avventura poi da cui scappare via appena puoi. Dipende se da me ci penserei prima di amarti, dipende se da me, io non vorrei certo tradirti e farmi male come a lui che è un amico e come fossi io, abbiamo diviso tra di noi mille avventure, tu lo sai, la gioventù è i primi guai, averti in due no, non si può, perché mi fai discorsi strani, prima carezzi il viso su, poi le tue mani su di me, ci vediamo domani. Ma come fai a rivivere un sentimento e non perderti in un groviglio di perché, in un gran mare di cioè, l'amore tu non sai cos'è, dipende se da me ci penserei prima di amarti, dipendesse da me, io non vorrei certo ferirti e farmi male come a lui che è un amico e
è come fossi io. Abbiamo diviso tra di noi 1000 avventure, tu lo sai, un mezzo amore questo mai. Farmi male come a lui che è un amico è come fossi io. Abbiamo diviso tra di noi 1000 avventure, tu lo sai, ma un mezzo amore questo mai. Ecco, il brano che vi presento adesso è una canzone allegra. L'amore va. Eccola qui, c'è un coro sotto che è la fine del mondo. Eccola qua, via che va. Succede 2 o 3 volte nella vita, ti fa star bene o lascia una ferita. Ti prende a tradimento e non sai più neanche chi sei, se durerà o se finirà. E va, l'amore va, è un vagabondo con una chitarra. E va, l'amore va, di cuore in cuore a far la serenata. Sarà quel che sarà, non ha catene, non ti chiede scusa, ti offre una rosa con le spine, ma che fa? Lui te le suona e tu la canti ancora. Rimpianti non ne hai mai, va fino in fondo e per colpirti basterà un secondo. E non gli importa se sei bionda, quanti anni hai, il finimondo scoppierà. E va, l'amore va, è un vagabondo con una chitarra. E va, l'amore va, di cuore in cuore a far la serenata. Sarà quel che sarà, non ha catene, non ti chiede scusa, ti offre una rosa con le spine, ma che fa? Lui te le suona e tu la canti ancora. Lacrime, amare, gelosia, il paradiso a volte è una bugia, così ti senti come una regina o come un re, 2 grammi di felicità. E va, l'amore va, è un vagabondo con una chitarra. E va, serenata. Sarà quel che sarà, non ha catene, non ti chiede scusa, ti offre una rosa con le spine, ma che fa? Lui te le suona e tu la canti ancora.
sarà, non ha catene, non ti chiede scusa, ti offre una rosa con le spine, ma che fa? Lui te le suona e tu la canti ancora, ti offre una rosa con le spine, ma che fa? Lui te le suona e tu la canti ancora. Voilà! Era L'amore va! Eccolo qui, il presentatore del Domani, signori. Si fa quel che si può, tu dici. Che si può, insomma. Giovanni, molto bravo, Sei grazie. gentile. A me fa piacere sempre essere qui con voi, anche nei giorni di festa, con voi artisti, ma con gli anziani, perché insomma portare un sorriso a chi sta peggio di noi è importante, che poi non è che Certo. stiano poi tanto peggio, perché qui sono trattati molto bene. Ma lo qui sai. sono signori, qui, ma stai Sono scherzando? signori, è una delle case di riposo più belle che abbiamo in Piemonte. Siamo noi che siamo Una delle fuori più belle che di la Novara. Dio Melferro. Ok, È vero. bene. Bene, allora adesso è arrivata la volta di un altro nostro carissimo amico. È la prima volta che viene in questa casa di riposo, ma noi abbiamo già avuto il piacere di ascoltarlo in altre occasioni, in altre situazioni. Eccolo qua, Paolo Ticozzi, accogliamolo con un applauso. Paolo, ben trovato innanzitutto. Grazie, buonasera a tutti. Adesso vado a fare un pezzo che praticamente è la mia ultima incisione, che si intitola, il titolo della canzone è Resta con lui, che è tra l'altro la canzone che partecipa al concorso Canoro Vota la voce a Radio Ritmo. Resta con lui. E questa sera per me soltanto parole, io mi nascondo con te, amanti, perché buio nel vuoto di noi, sospesi nel tempo. Se davvero con me stai parlando di lui, non capisco oramai cosa sono per te. Basta tra di noi, basta parole. Quante volte ti ho detto rimani e lascialo andare. Un amante io sono per te, soltanto parole nel vuoto tra noi. Scendi dall'auto e adesso vai via, torna da lui. Vai, basta tra di noi, basta parole. Te lo dico col pianto nel cuore, resta con lui. Brilla una luce lassù, soltanto una stella. Io riesco a dire soltanto resta con lui. Buio nel vuoto di noi, sospesi nel tempo. Se davvero con me puoi tornare da lui, non capisco oramai cosa sono per te. Basta tra di noi, basta parole. Quante volte ti ho detto rimani e lascialo andare. Un amante io sono per te, soltanto parole nel vuoto tra noi.
Grazie. Troppo buoni. Adesso andiamo con un altro bel motivo che si intitola Dice una canzone. Adesso la canzone che faccio gliel'ho cantata a mia moglie il giorno del nostro matrimonio, che è stato il 5 di settembre di quest'anno. Sì, è poco. Sono uno sposino fresco. Grazie. La canzone si intitola La mia bella. Con la mano l'orizzonte, la bella che al lavoro se ne va, e penso al giorno che mi dirà di sì là sull'altare. Sono talmente belli, la bocca sua è tutta da baciare, quei biondi capelli, lo sai che m'han fatto innamorare. Come gli occhi di una mamma,
come il viso di una bimba, bella come un bacio che dal vento al mio cuore arriverà, fresca come l'aria che respiro, come il petalo di un fiore, come l'acqua che berrò, bella tra le righe del tuo cuore, dal profondo dei tuoi occhi solo amore troverò. Sei meravigliosa, la stella più preziosa sei per me, per sempre mia sposa, sei tu la mia regina ed io il tuo re. Come gli occhi di una mamma, come il viso di una bimba, bella come un bacio che dal vento al mio cuore arriverà, fresca come l'aria che respiro, come il petalo di un fiore, come l'acqua che berrò, bella tra le righe del tuo cuore, dal profondo dei tuoi occhi solo amore troverò. Fresca come l'aria che respiro, come il petalo di un fiore, come l'acqua che berrò, bella tra le righe del tuo cuore, nel profondo dei tuoi occhi solo amore troverò, bella tra le righe del tuo cuore, dal profondo dei tuoi occhi solo amore troverò. Abbiamo una graditissima sorpresa, è venuta a trovarci Liz Taylor, la sosia italiana di Liz Taylor. La sosia italiana, sì. La accogliamo con un calorosissimo applauso. Lei viene da qui vicino perché abita infatti, ad Inveruno. Diciamo che non potevo mancare perché, come ripeto, io amo le persone della terza età, anche perché io sto arrivando vicino a voi, quindi tengo buoni loro perché un domani magari qualcuno terrà buono me. Cioè è un dare per poi anche ricevere, perché le persone anziane naturalmente hanno bisogno più che altro di un sorriso, non hanno bisogno di denaro, hanno bisogno veramente di una carezza, di un sorriso, e chiaramente non potevo mancare. Ecco Liz, noi ti vediamo ospite di tante iniziative, in televisione, a Mediaset, alla Rai, ma sei anche in mezzo agli anziani, alle persone che stanno, per così dire, peggio di noi, insomma sei molto attenta a iniziative come queste e questo ti fa onore, noi siamo contenti. Ma io faccio quello che fai tu, perché tu sai benissimo che loro ci gratificano di più del Dio denaro. Ed è vero. Perché col Dio denaro non ti dà la possibilità di farti sentire bene dentro. È vero, hai ragione, ti devo dare assolutamente ragione, cara Liz. Ho visto che sei stata protagonista, tra l'altro nei giorni scorsi, pum, un palloncino è scoppiato. Qui si incomincia a fare, è già Capodanno. Sono i botti di Capodanno più che di Natale. Ho visto che sei stata protagonista nei giorni scorsi di una bellissima iniziativa che si è svolta a Torino, all'Opera Pio Lotteri
all'ombra della mole E antonelliana. chi mi ha invitato? Vabbè, ti abbiamo invitato noi, Chi è è stato vero, a siamo stati organizzare? noi, colpa nostra, però l'iniziativa era davvero bella e volevo Sì. ricordarla, perché oltre a te, che sei un po' la capofila di tutte queste manifestazioni, c'erano anche dei tuoi colleghi, dei tuoi amici sosia, diciamo Sì, colleghi. ce n'erano insomma, parecchi, ce n'erano, sì. parecchi, c'era il sosia di Celentano, Nino Manfredi, però devo dire che sicuramente la più rappresentativa, un po' perché ti vediamo sempre in televisione e un po' perché sei davvero, insomma, stupenda, splendida. Poi, Senti, sei troppo gentile. Comunque, non tu. è detto che noi dobbiamo venire solo a Natale, perché a Natale c'è già il panettone, il pandoro, ci sono già tante belle cose. Possiamo venire anche in altri mesi, in altre situazioni. Beh, noi Quindi ti aspettiamo possiamo, allora. ma quando volete io sono tra Sarebbe voi, bello tra i vostri. pensare a un piccolo raduno di sosia in una casa di riposo, pensa, Certo. farebbe notizia e sicuramente rallegrerebbe i cuori dei nostri ospiti. Liz, volevo chiederti una cosa, tu che sei sempre in mezzo agli anziani e a chi soffre, qual è la fotografia, l'idea che ti sei fatta di queste strutture, di queste case di riposo? Hai visto gente che sta bene, loro ti riconoscono, ti accolgono, hanno sempre un sorriso per te, tu per loro? Che cosa ci puoi dire, insomma? Ma guarda, non ho fatto in tempo a entrare che subito mi hanno fermato, mi hanno riconosciuto. Questo mi riempie il cuore di gioia, naturalmente. Quindi è segno che a loro fa piacere e a me fa piacere essere qui con loro. A noi piace l'umiltà e la modestia e un applauso lo meriti di tutte queste persone, di tutti gli ospiti che ci hanno raggiunto oggi pomeriggio. Io chiamo e te li faccio conoscere perché tu sei arrivata da poco, ma loro sono qui dall'inizio. Chiamo qui accanto a me i nostri amici Paola Swing, Roby Valente, Paolo Ticozzi, che ci hanno intrattenuto per tutto il pomeriggio. Tu devi sapere che sono dei grandi nomi della musica, non solo novarese. Sì, io li conosco, ma non sono dei grandi della musica, sono dei grandi uomini, perché se sono qua con loro è perché sono dei grandi uomini e questa è la cosa più importante. E Paola è una grandissima donna, la numero 1 del nostro di Novara, ma non solo di Novara, insomma. Devo dire che noi siamo contentissimi quando viene a trovarci. Facciamo questo applauso perché Paola lo merita davvero. Noi la chiamiamo la mina del novarese, però è più che la mina del novarese, no? Dice la mina delle risaie, ma non è proprio Delle così. risaie, beh, ma averne delle risaie, erano bellissime, eh? Ah sì, le ricordiamo anche. Erano delle bellissime donne. Senti, adesso magari qua ci può anche essere una donna, signorina, che allora faceva la mondina. Ma chissà, probabilmente qualcuna sì. C'è qualcuno? Raccoglieva, vedi? Eccola, una Eccola. è lì, l'altra ha fatto la mondina. Noi adesso stiamo mangiando il suo riso. Facciamo i risotti. È un po' scotto, però vabbè. Vabbè. Bene Paola, allora adesso cantiamo una canzone tutti assieme, poi possiamo salutare i nostri amici ospiti. So this is Christmas. I let you head down. Another year over, and you just have begun. And so this is Christmas, and a happy you here. The near and the dear one, the whole and the young. Merry, Merry Christmas, and a happy New Year. Facciamo l'onda, facciamo l'onda. Let's hope it's a good one, without any fear. And so this is Christmas, for we can fall strong, for rich and the poor one. The road is so long. So happy Christmas.